comitato organizzatore Graziano Comola. Senz'altro nel nostro comitato è l'amicizia, un gruppo di amici che ha voglia di valorizzare il nostro borgo, ma anche voglia di far festa e di divertirsi. Questo borgo rimane quasi inattivo per un anno, penso che questa settimana di fiera lo facciamo un attimino rivivere, portiamo un po' di allegria. Siamo pronti a questa 1008, aspettiamo il 1010, poi vedremo. Difficoltà nell'organizzare? Quest'anno in modo particolare, in quanto abbiamo dei lavori che hanno scombussolato un attimino la logistica qua di Donas, però c'è stata grande collaborazione da parte del comune, da parte del sindaco, per cui vedremo di sistemare un attimino tutti. Adesso stiamo pensando alla nostra veillà che parte oggi, per cui vedremo un attimino. 16 cantine che offrono prodotti locali e anche non prodotti locali, comunque 16 cantine che offrono qualcosa di diverso. Inizialmente la nostra veillà era partita con qualche cantina in cui si dava il pane e salame, il formaggio, le solite cose. Abbiamo voluto un attimino variare, per cui adesso siamo passati ai fagioli grassi, alla panissa, alla polenta e salsiccia, alla zuppa. Quest'anno apriamo 4 cantine nuove nella zona della piazza per ampliare un attimino, per vedere un po', c'è anche patate cotechini e il salignon. Le famose miasce che voi forse dall'Alta Valle non conoscete. Vieni comitato! Hip hip! Urla! Hip hip! Urla! Hip hip! Urla! L'ancienne assesseur Teresa Charles. Bonjour Thérèse. Bonjour à vous tous et à vous toutes. Par convention, on dit que la foire est née vers l'an 1000, mais elle pourrait être plus ancienne. Parce qu'à ce temps-là, le climat était absolument différent. Il faisait plus chaud, de quelques degrés vers l'an 1000. Et c'est à cette époque que, justement, à la fin du mois de janvier, le 31 janvier, on faisait une foire à Aoste et une foire à Donas. Parce qu'il y a une étroite liaison entre le bourg de Donas, avec sa chapelle et sa petite église de Saint-Ours, et le bourg Saint-Ours d'Aoste. Ce qui explique justement la foire dans les deux bourgades. Donc elle remonte bien loin, comme on disait, et dans le temps, on la faisait le même jour, le 31 janvier. Et après la guerre, le comité qui s'occupe de la foire de Donas a pensé de anticiper la foire de Donas à un dimanche, une dizaine de jours avant la foire d'Aoste. Donc ça tombe toujours sur un dimanche, grosso modo, autour du 20 janvier. Et alors, bonne foire à tout le monde et à la prochaine. À mon tour aussi, bonne foire. Puzo. Puzo.